A 5 anni dalla diffida alla bonifica, il TAR del Veneto mette un punto sulla maxi contaminazione da PFAS nelle province di Vicenza, Padova e Verona. In attesa che arrivi a sentenza il processo penale, il giudizio amministrativo di primo grado si è concluso con il verdetto pubblicato ieri. Chi inquina paga. Dunque anche Mitsubishi Corporation, come già International Chemical Investors, nonché in pendenza dei ricorsi di Eni e Marzotto, al netto di tutti i relativi appelli al Consiglio di Stato, dovrà farsi carico dei costi per i veleni disseminati attorno all'ex Miteni di Trissino. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Io sono Jack Calcetto, oggi è martedì 28 maggio 2024. La prima notizia del giorno riguarda l'inquinamento da PFAS. Miteni, bocciato il ricorso di Mitsubishi sulla bonifica. Il TAR, due punti aperte virgolette, chi inquina paga. Questo il titolo sul Gazzettino di oggi nell'articolo di Angela Pederiva. Maxi contaminazione da PFAS in Veneto, conto ai vari proprietari del sito di Trissino. I giudici parlano di gravi omissioni verso gli enti che impedirono di limitare i danni alla salute. Insomma, il processo penale è ancora in corso, ma si conclude almeno in primo grado quello amministrativo con la bocciatura del ricorso di Mitsubishi che appunto, avendo inquinato, dovrà pagare i costi della bonifica. Ma noi subito voltiamo pagina e proseguiamo con la rassegna stampa di oggi. Ci spostiamo sui quotidiani del gruppo NEM e vediamo la pagina dedicata alla politica regionale. Bastonata sugli enti beneficiari del PNRR, no dei sindaci veneti, non è accettabile. Comuni, province e città metropolitane sono vittime della spending review del governo. Mario Conte, sindaco di Treviso e presidente veneto dell'ANCI, parla di un massacro, punite così le amministrazioni più virtuose. Quindi sindaci di centrodestra e di centrosinistra di ogni colore politico contro le scelte del governo Meloni. Arriva la prima tranche di sforbiciate, infatti decise con un decreto sarà di 150 milioni di euro in meno per gli enti locali veneti. Secondo il presidente della provincia di Treviso cambiano gli esecutivi, ma i più bravi continuano ad essere penalizzati. L'articolo è di Andrea Passerini per i quotidiani del gruppo NEM. La notizia anche sul Corriere del Veneto di oggi, in primo piano le finanze degli enti locali, virtuosi con il PNRR ma penalizzati i comuni veneti contro il governo, coro unanime da destra a sinistra, paradosso incomprensibile e illogico, effetti devastanti. L'articolo è di Silvia Madiotto, che ha raccolto alcune dichiarazioni, in primis quelle del ministro dell'economia Giorgetti, leghista, che dice tutti devono fare sacrifici, a contribuire di più deve essere chi ha ricevuto il regalo del PNRR. E allora in qualche modo gli ribatte Mario Conte, presidente ANCI Veneto: rischiano di dover tagliare i servizi ai nostri cittadini, è impensabile, ci troveremo con le opere fatte ma senza poterle utilizzare. Questa è l'opinione del sindaco di Treviso, anche lui leghista, proprio come Giorgetti. Il sindaco di Vicenza, Giacomo Possamai, del Partito Democratico, dichiara invece: siamo tutti preoccupati, significa realizzare parchi urbani col PNRR ma non avere soldi per le spese di manutenzione delle aree verdi. Insomma, grande polemica tra i sindaci e il governo. Altro tema sulle pagine dei quotidiani locali di oggi è quello della sicurezza stradale. Torniamo allora sui quotidiani del gruppo NEM. La notizia è quella dello stop nelle città agli autovelox. Pubblicate le nuove regole sul controllo della velocità, a decidere dove posizionare i laser saranno i prefetti e sarà vietato installarli nelle strade con il limite a 30 km all'ora. I controlli dovranno essere segnalati con abbondante anticipo fuori dai centri urbani.
Ma vediamo subito il Veneto e gli effetti di questo nuovo decreto firmato dal ministro delle infrastrutture Matteo Salvini sulla nostra regione. In Veneto sanzioni per 50 milioni l'anno, Verona al top, seguita da Padova e Venezia. Secondo i dati del Ministero dell'Interno, la città dell'Arena è l'8ª in Italia per incassi, quindi molte multe dagli autovelox. A fronte di 355 abitanti ha prodotto 4.596 multe per €500.000, sono quasi tutti turisti. Questo ovviamente non è il comune di Verona, ma è Passoggiau, in provincia di Belluno, l'autovelox più prolifico nel rapporto multe-numero di abitanti. Naturalmente si tratta di turisti nella stragrande maggioranza dei casi. Ma torniamo sulle pagine del Corriere del Veneto per vedere anche lì la stessa notizia. Autovelox, nuove regole, a rischio 2 impianti su 10, limiti sulle extraurbane, stop sotto il limite di 50. Verso una soluzione il rebus omologazione, multe pronte a partire. Allora vediamo la vicenda. Sono 15 in Veneto gli autovelox abbattuti da Fleximen, uno o più persone che si vendicano dei rilevatori di velocità sulle strade. A Rovigo c'è un indagato, Enrico Mantoan, 42 anni, operaio originario di Este, ex segretario di Forza Nuova. Gli sono attribuiti 5 ride e sui social inneggiava a Fleximen. Ma vediamo i contenuti del decreto del ministro Salvini e la stretta di Salvini contro i velox, che intanto andranno segnalati prima. Gli autovelox devono essere segnalati con chiarezza 1 chilometro prima fuori dai centri urbani, 200 metri prima sulle strade urbane di scorrimento, 75 metri prima su tutte le altre. Stop agli autovelox fissi nelle città e sulle strade con limite inferiore a 50 km all'ora. La sanzione potrà essere elevata solo in presenza della pattuglia con la contestazione immediata. E poi ancora, tra 2 autovelox si dovrà mantenere una distanza di almeno 3 km sulle extraurbane principali e 1 km su quelle secondarie. Si potrà inoltre ricevere soltanto una sanzione all'ora. La collocazione viene decisa dai prefetti, i sindaci devono motivarla con l'alto tasso di incidenti e la non possibilità di fare contestazioni immediate. Insomma, questo per quanto riguarda le novità sulla sicurezza stradale legate agli autovelox. Ci sarebbero poi tante altre novità nel decreto di Salvini, ma oggi non se ne parla sui quotidiani locali, l'avevamo già fatto altre puntate di Sveglia Veneto. Andiamo a chiudere la rassegna stampa di oggi con altre 2 notizie. La prima riguarda la situazione delle carceri in Veneto. Pena esterna al carcere, il triplo dei detenuti. Questa è la notizia sui quotidiani del gruppo NEM. Allora leggiamo di che si tratta. In Veneto al 30 aprile scorso i condannati ammessi a regimi esterni al carcere risultano il triplo di quelli detenuti. Il dato è emerso dal convegno organizzato a Vicenza dal Consiglio regionale dell'Ordine degli assistenti sociali del Veneto, insieme alla Fondazione Con i Bambini e ai referenti del progetto tra Zenit e Nadir. Secondo i dati pubblicati dal Dipartimento Giustizia Minorile e di Comunità forniti dal sistema SIEPE, in Italia al 30 aprile erano 138.000 le persone in carico agli uffici di esecuzione penale esterna per gli adulti, di cui 27.000 in messa alla prova e 29.000 in affidamento in prova al servizio sociale. Il numero complessivo è doppio rispetto ai 61.000 detenuti in carcere. In Veneto la situazione è anche migliore. Al 30 aprile i soggetti in carico agli UEPE, uffici esecuzione penale esterna, erano 9.000, mentre quelli in carcere 2.600. Quindi una percentuale elevata sconta la pena all'esterno del carcere. Questa è un po' la notizia. Chiudiamo tornando sulle pagine del Gazzettino di oggi con il caso della morte dell'ex ciclista Davide Rebellin, travolto e ucciso da un tir guidato da un camionista tedesco il 30 novembre del 2022. Ebbene, la notizia sui giornali di oggi è che è gravissimo per un ictus il camionista tedesco che urtò e uccise Rebellin. Ieri a Vicenza doveva tenersi la prima udienza del processo sull'investimento che risultò fatale all'ex campione. Il tedesco si trovava in un bar del Trevigiano dove vive in un alloggio agli arresti domiciliari quando ha avuto appunto questo malore. Per oggi è davvero tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto, a tutte e tutti voi una buona giornata.